Eccomi, Alessio Caruana, della Comunità Ecclesiale e Inagricene, Caloggio Rottorone, della Comunità Ecclesiale e Inagricene, Eccomi, Carmelo Davide Arruccio, della Comunità Ecclesiale e Inagricene, Eccomi, Salvatore Piazza, della Comunità Ecclesiale e Inagricene, Eccomi, Carmelo Davide Arruccio, della Comunità Ecclesiale e Inagricene, Eccomi, Carmelo Davide Arruccio, della Comunità Ecclesiale e Inagricene, Eccomi, Carmelo Davide Arruccio, della Comunità Ecclesiale e Inagricene, Eccomi, Carmelo Davide Arruccio, della Comunità Eccle,